origina la stai lunedì alla sala balla tu la sala balla se la bagna una danza la sala balla con semplicità con semplicità tra i getti e se crea complicità tra i getti e se crea complicità la sala balla la sala balla se la bagna una balla la sala balla l'origina la stai lunedì alla ma l'origina la stai lunedì alla ma tu la sala balla la sala balla la sala la sala ballare perché così se le pote scatenare ecco perché se diverti come acquai con l'occupazione di ragamo office time